Venezia ha dato il via alla mostra del cinema. Arriva la Lollo seguita da nutrita scorta di pellicola impressionabile. Hélène Remy e Pierre Cressoy si godono in perfetto idilio la città del sogno. Arriva altra gente. È James Mason, maschera dura. Schivi passano i duchi di Windsor. Le corna fatali del toro hanno risparmiato finora il famoso Procugna, il torero. Nel film è l'interprete di se stesso. Silvia Coscina, la biondina del ferroviere. Elsa della Risaia ride. Aiko Mimaso non si vergogna di avere percorso la strada della vergogna. In una giornata di cinema, Alberto Sordi non può, non deve mancare. Prima serata della mostra. Un trio d'eccezione, il più celebre compositore, Stravinsky, il più celebre pianista, Rubinstein, la più celebre cantante, Maria Callas, rispettoso omaggio a una vita per il teatro, Emma Grammatica,